E lo dice, sarà, se ho saltato io, si può dar che anch'esso abbia fatto lo stesso, anch'esso. Perché no, io non impugno mai quel che non so. Ecco la marcia, andiamo, ai vostri posti, o belle, ai vostri posti. Susanna, dammi il braccio, temerai, io son di ghiaccio, contessa. Orla parliamo, ecco qui noi nozze, riceverle tutta, al fin si tratta, d'una faccia patetta, seggiamo, seggiamo. Meditiam e indetta. Grazie. Grazie. Grazie a tutti. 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 Andate amici, che sia per questa sera, disposto l'apparato nuziale, con la più ricca pompa. Io voo che sia magnifica la festa, e canti, e fuochi, e gran cena, e gran ballo, e ognuno impari, come ho tratto color, che a me son cari. E a me son cari. Grazie.